Filosofia ho studiato, diritto e medicina. E purtroppo, teologia da capo a fondo, con tutte le mie forze. Adesso eccomi qui, povero illuso. E sono intelligente quanto prima. Mi chiamano magister, mi chiamano dottore. E già saranno almeno 10 anni, di su, di giù, per dritto e per traverso, che meno per il naso gli studenti. E nulla, vedo, c'è dato di sapere. Il cuore per poco non mi scoppia. La so più lunga, certo, di tutti i presuntuosi dottori e maestri, preti e scribacchini, né scrupoli né dubbi mi tormentano. Non temo né l'inferno né il demonio. In cambio, sono privato di ogni gioia. Non immagino di conoscere il giusto, non immagino di insegnare agli uomini di correggersi, come migliorare. Non posseggo né terra né denaro, non ho gloria né onori in questo mondo. Questa vita non la vorrebbe un cane. Per questo mi sono dato alla magia. Semmai per forza e bocca dello spirito, qualche segreto mi si palesasse e non dovessi più sudare amaro e raccontare quello che non so. E potessi conoscere nel fondo che cosa tiene unito il mondo. Scoprire i semi delle forze attive, non rimestare più tra le parole. Vedessi, luce piena della luna, per l'ultima volta la mia pena, tu che aspettavo fino a mezzanotte, tante volte, vegliando al mio leggio. Poi apparivi con il volto mesto, amica, sui miei libri e sulle carte. Alla tua cara luce potessi andare sulle vette dei monti, librarmi con gli spiriti intorno alle caverne, vagare per i prati al tuo chiarore, strapparmi ai fiumi spessi del sapere, rigenerarmi nella tua rugiada. Ah, sono ancora chiuso in questo carcere, maledetto buco ammuffito, dove anche la cara luce del cielo penetra fosca dai vetri dipinti. Soffocato da mucchi di libri, rosi dai vermi e coperti di polvere, sui quali incombe su fino alla volta una tappezzeria nera di fumo. Sconciato da ampolle e da alambicchi, zeppo di decrepiti strumenti accatastati dai progenitori. Questo è il tuo mondo. Questo tu lo chiami mondo. E chiedi ancora perché il tuo cuore si stringe pavido nel petto. Perché un dolore che non sai spiegare ti soffoca ogni fremito di vita. Non ti circonda la natura viva dentro la quale Dio ha creato l'uomo, ma soltanto tra il fumo e la putredine, ossa di bestie e scheletri di morti. Fuggine via, via dal vasto mondo. E questo libro denso di misteri, di mano propria di Nostradamus, non è per te una scorta sufficiente. Conoscerai il corso delle stelle, e se la natura ti ammaestra, nella tua anima nascerà la forza dello spirito che parla a un altro spirito. Vano a pensare che l'arida analisi possa spiegarti questi segni sacri. Spiriti, vi librate accanto a me, datemi una risposta se mi udite. Ma questa vista, quale voluttà mi scorre ad un tratto in tutti i sensi? Una sacra gioia di vivere divampa come un giovane fuoco nelle vene. Fu un Dio
a vergare questi segni che placano dentro di me il tumulto, riempiono di gioia il mio cuore misero e per istinto misterioso svelano intorno a me le forze della natura. Sono io stesso un dio. Tutto mi si fa chiaro. Io scorgo in questi tratti puri la natura creatrice aprirsi nella mia anima. Solo adesso comprendo quello che il saggio dice. Non è sbarrato il mondo degli spiriti. È chiusa la tua mente, morto il cuore. Ma alzati, discepolo, è instancabile. Bagna il petto terrestre dell'aurora. Come tutte le cose si intrezzano nel mondo, e l'una nell'altra agisce e vive. Come vanno su e giù forze celeste, porgendosi a vicenda i secchi d'oro. Con ali benedette e profumate dal cielo attraversano la terra, e il tutto ne risuona in armonia. Che scenario! Ah, ma è solo uno scenario. Dove potrò afferrarti? Dove potrò afferrarti, natura senza fine? E dove siete voi, sorgenti di vita alle quali la terra e il cielo pendono? Voi, cui si tende questo petto vizzo, sgorgate, dissetate. E io languisco invano? Quale diverso effetto ha su me questo segno? Spirito della terra, tu mi sei più vicino. Già sento crescere in me le forze, già sento ardere un nuovo vino. Sento l'animo di arrischiarmi nel mondo, di portare le pene, le gioie della terra, di battermi contro le tempeste, non tremare allo schianto del naufragio. Mi sovrasta una nuvola. La luna nasconde la luce. La lampada vacilla. Vapori. Lampi rossi mi guizzano intorno al capo. Soffia giù dalla volta un brivido e mi afferra. Tu libri intorno a me, o spirito che imploro. Lo sento, svelati. Ah, che fitto è il cuore. A sensazioni nuove tutti i miei sensi si sconvolgono. Sento tutto il mio cuore darsi a te. Sì, tu devi, mi costasse la vita.